Stavo andando alla festa di fine anno di mia nipotina, dalla chiesa attraverso le strisce pedonali per andare alla scuola materna. Purtroppo all'altezza della striscia pedonale c'era una buca e c'è la striscia sopra e mi sono inciampata. 17 marzo 2015, una data che la signora Loretta non dimenticherà più. Una caduta accidentale su una buca piccola ma insidiosa sulle strisce pedonali davanti alla scuola dell'infanzia di Zerman le ha complicato di non poco la vita. 9 giorni di ospedale, un doloroso intervento a entrambe le spalle. In quella destra è stata inserita anche una protesi e da allora l'esistenza è cambiata. Non riesce più a fare quasi nulla, soprattutto in casa, racconta. Io non riesco più, per esempio, a lavare i piatti, a stendere i panni, a sbattere i tappeti, tutte cose che cambiare le lenzuola a letto, niente, quelle non sono più capace. A volte mi fa voglia prendere in braccio mia nipotina, però non ce la faccio. Un dolore per una nonna non poter prendere in braccio una nipote, soprattutto se hai 59 anni e una grande vitalità e se hai 57 anni, 10 mesi dopo la pensione, un simile incidente ha mandato all'aria la tua esistenza. Una donna delle pulizie in casa, ma soprattutto più di 180 euro a settimana tra terapie, ginnastica e riabilitazione. Da allora per la signora Loretta che da subito ha chiesto conto di quanto le era accaduto al comune di Mogliano rivolgendosi allo studio 3A. Nessun tentativo di conciliazione da allora e la buca è rimasta al suo posto. Lì appunto secondo noi c'è la responsabilità principale dell'amministrazione comunale, perché su questo attraversamento pedonale vi sono stati più rattoppi e sono ampiamente visibili. Lunedì il comune di Mogliano è stato citato in tribunale. Finora ha speso 25.000 euro per curarsi. Loretta Fantin vorrebbe vedersi riconoscere almeno questi.